Io vado là 2 Lasciate stare su te, le chiamate emergenza, fanno apposta Aspetta, aspetta, via, aspetta 4 e 1 E che cazzo, da A te ne è data la gente, ne è data la gente è entrata Non vi preoccupate, tanto due minuti più tardi non fa niente Questa è la classica voce fuori campo che introduce nel mio video Oggi vi porto una parata organizzata interamente da noi per Tecnocraft Premetto che siccome eravamo qualcosa come 15 in stanza Probabilmente non si sentirà un cazzo Ma è anche questo il bello, quindi buona visione ragazzi Ciao Gabbo, Gabbo, Gabbo Il distacco, Gabbo, il distacco Piani, non correte, non correte, andate troppo di corsa Ragazzi, i finanziari con le macchine devono stare da sinistra I cavalli non superino le macchine Che cazzo sono? Ci saltano sopra i cavalli Ma armi dove cazzo è andata Madonna raga che parata Vabbè allora andate a piedi Andate a piedi No è bellissimo No fra è bellissimo, te lo giuro Ma com'è sto casino schifoso Ma il militare non ci sta No, il militare Ah, sono dietro, ok Eh, le macchine della polizia stiano nella corsia almeno Adesso mi arrabbio e sparo qualche cosa Dani, sono uscito dal cavallo e mi ha teletrasportato Ai lavori base Chi sei? No, no, vabbè, se è tornato Ma mi aveva teletrasportato da più Ovemo schiacciano i carabinieri La volta le finanziare la polizia Schiacciano i carabinieri Schiacciano i carabinieri Schiacciano i carabinieri Schiacciano i carabinieri Il viola Creò Fratelli d'Italia L'Italia se resta No, aspetta Arriviamo nel cerchio No, no, fe, è caduto armi È caduto armi Fe, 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 è caduto armi È caduto armi Fermi, fermi, fermi Gira, fede Come è caduto È caduto a cavallo, fe È caduto armi Aspetta, ferma, l'arrenda Vier, rallenta, aspetta Beh, vier, mettiti Vespa, mettiti Vespa, mettiti Vespa, mettiti Vespa, mettiti Attanto al sindaco Ah Sì, ma è caduto armi Da cavallo Ma ragazzi E ora riparto Oh, ma sto carabinieri qua Chi è? Oh, oh, oh Perché non è Oh, oh Oh Oh, metti Nani Nani Metti facettani Eh, armi il cavallo Il cavallo Mannaggia cazzo I jazz Non lo pago più La settimana prossima Il cavallo è bagadissimo Oh, ma sto carabinieri Oh, ma sto bene Bellissimo È bellissimo Dietro No, raga Allora la polizia è perfetta I carabinieri I carabinieri sono autistico Managgia cazzo di jazz Ragazzi, il cavallo è bagato Non lamentatevi Non salite sui cavalli Almeno Oh, mi schiaffa sotto la macchina Fratelli d'Italia Vespa Ma è VR che sta impazzendo Ma non mi schiaffa sotto la macchina Ragazzi, i cavalli non sono guidabili praticamente E allora togliete Ma infatti togliete Io sono a piedi Ma perché cambiate shiftati? Cioè, che Ti vado, corri No, il mili È arrivato il milite ignoto C'è il milite ignoto in città La cosa bella Sono i tre davanti Sono proprio sincronizzati Sindaco, sindaco A chi devo far entrare sopra? Solo a te E a chi? Alle assessori No, parliamo da qui Tanto abbiamo il microfono Ce l'hai? C'è il giocattolo Ma chi sta a fare foto? Sono già forte Siamo pronti Alla morte Siamo pronti Alla morte In Italia Chiamo Sì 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 Oh Schiaffa sotto Dove Vede dietro È bella Vede dietro Armi giù Cazzo di cavallo Il cavallo è down Che volevi dare Un altro giro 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 no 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 sei scemo un altro giro anzi abbiamo finito doppietta doppietta ma sei pacca oh fateci rei nameless vai la ma attacca che cazzo attacca oh oh che cazzo scorlex basta basta vai vai scorlex vai fight lama versus cavalli arrestalo scorlex arrestalo per disturbo della pieta pubblica no è già sarò via via c'è i nameless davanti è salito uno in macchina o è salito uno in macchina la guardia di finanza no è venus ah scusa abbiamo finito ultima potina attenzione bravi la polizia raga perfetto cioè guardate niente questa è stata l'intera parata so che molto probabilmente il video sarà stato qualcosa di casinoso devastante non so come spiegarlo ma eravamo veramente stanti in stanza spero che comunque la parte visiva sia stata ottima vi siate divertiti e avete capito cosa è successo è stata una festa che comunque abbiamo organizzato sia noi del comune che lo staff ci siamo divertiti ringrazio tutte le fdo spero che vi sia divertito anche voi io vi auguro una buona serata ciao ragazzi ciao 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 ciao